Vorrei che la mia anima ti fosse leggera, come le estreme foglie dei pioppi che s'accendono di sole in cima ai tronchi fasciati di nebbia. Vorrei condurti con le mie parole per un deserto viale segnato d'esili ombre fino a una valle d'erboso silenzio al lago ove t'innisce per un fiato d'aria il cannetto e le libellule si trastullano con l'acqua non profonda. Vorrei che la mia anima ti fosse leggera, che la mia poesia ti fosse un ponte sottile, e saldo, bianco, sulle oscure voragini della terra. Ti do me stessa, le mie notti insonni, i lunghi sorsi di cielo e stelle bevuti, sulle montagne, la brezza dei mari percorsi verso albe remote. Ti do me stessa, il sole vergine dei miei mattini, su favolose rive, tra superstiti colonne e ulivi e spighe. Ti do me stessa, i meriggi, sul ciglio delle cascate i tramonti ai piedi delle statue sulle colline, fra tronchi di cipressi animati, di nidi. E tu accogli la mia meraviglia di creatura, il mio tremito di stelo, vivo nel cerchio degli orizzonti, piegato al vento limpido della bellezza. E tu lascia che io guardi questi occhi che Dio ti ha dati, così densi di cielo, profondi come secoli di luce, inabissati al di là delle vette. Ricordo un pomeriggio di settembre sul Montello, io ancora una bambina, col trecciolino smilzo ed un prurito di pazze corse su per le ginocchia. Mio padre, rannicchiato dentro un andito scavato in un rialzo del terreno, mi additava attraverso una fessura il piave e le colline. Mi parlava della guerra. Di sé dei suoi soldati, nell'ombra, l'erba gelida e affilata mi sfiorava i polpacci sotto terra, le radici succhiavan forse ancora qualche goccia di sangue, ma io ardevo del desiderio di scattare fuori nell'invadente sole per raccogliere un pugnetto di more da una siepe. Gioia di cantare come te, torrente, gioia di ridere sentendo nella bocca i denti bianchi come il tuo greto, gioia d'essere nata soltanto in un mattino di sole, tra le viole di un pascolo, d'aver scordato la notte ed il morso dei ghiacci. Non avere un Dio, non avere una tomba, non avere nulla di fermo, ma solo cose vive che sfuggono, essere senza ieri, essere senza domani ed accecarsi nel nulla. Aiuto! Per la miseria che non ha fine. Tu lo vedi sorella io sono stanca stanca logora scossa come il pilastro d'un cancello angusto al limitare d'un immenso cortile come un vecchio pilastro che per tutta la vita sia stato diga all'irruente fuga d'una folla rinchiusa Ah, oh, le parole prigioniere che battono, battono furiosamente alla porta dell'anima e la porta dell'anima che a palmo a palmo spietatamente si chiude. Ed ogni giorno il varco si stringe ed ogni giorno l'assalto è più duro e l'ultimo giorno... Io lo so. L'ultimo giorno, quando un'unica lama di luce pioverà dall'estremo spiraglio dentro la tenebra, allora sarà l'onda mostruosa, l'urto tremendo, l'urlo mortale delle parole non nate verso l'ultimo sogno di sole. E poi. Dietro la porta per sempre chiusa sarà la notte intera, la frescura, il silenzio. E poi, con le labbra serrate, con gli occhi aperti, sull'arcano cielo dell'ombra, sarà... Tu lo sai. La pace. Forse non è nemmeno vero, quel che a volte ti senti urlare nel cuore, che questa vita è dentro il tuo essere un nulla e che ciò che chiamavi la luce è un abbaglio, l'abbaglio estremo dei tuoi occhi malati. E ciò che fingevi la meta è un sogno, il sogno infame della tua debolezza. Forse la vita è davvero quale la scopri nei giorni giovani, un soffio eterno che cerca di cielo in cielo chissà che altezza. Ma noi siamo come l'erba dei prati, che sente sopra sé passare il vento e tutta canta nel vento e sempre vive nel vento, eppure non sa così crescere da fermare quel volo supremo, né balzare su dalla terra per annegarsi in lui. La mia vita era come una cascata, inarcata nel vuoto. La mia vita era tutta incoronata di schiumate e di spruzzi. Gridava la follia di inabissarsi in profondità cieca. Rombava la tortura del donarsi in veemente canto, in offerta ruggente al vorace mistero del silenzio. Ed ora la mia vita è come un lago scavato nella roccia. L'urlo della caduta è solo un vago mormorio dal profondo. Oh, lascia ch'io m'allarghi in blandi cerchi di glauca dolcezza. Lascia ch'io mi riposi dei soverchi balzi e che io taccia infine poiché una culla e un eco ho trovate nel vuoto e nel silenzio.